11 maggio per la serata finale di Talenti Emergenti c'è anche qui con noi il giudice Massimo Palmese. Ciao Massimo. Ciao, buonasera a tutti voi di Street News. Allora, Massimo è qui con noi dal primo evento che abbiamo organizzato, quindi vogliamo sapere cosa pensi dei finalisti che sono arrivati qui questa sera. Sì, io ti rubo solo un secondo e voglio ancora una volta ringraziare tutti quanti voi per avermi invitato, perché c'è stato questo riconoscimento da parte vostra, diciamo, di un amore che ho verso questo mestiere da ormai quasi 30 anni, e quindi aver avuto voi che mi avete dato questa opportunità, ve ne posso solo dire immensamente grazie. Detto questo, ho visto dei ragazzi che hanno veramente delle belle potenzialità, sia per quanto riguarda il canto, per quanto riguarda il ballo. È importante il contatto col pubblico, perché i like, farsi un video e caricarlo e aspettare il like, voglio dire, lascia il tempo che trova. Dato che tu fai lo showman da ormai 30 anni, saprai ormai che tipo di qualità deve avere un uomo, uno showman come te, per poter far emergere il proprio talento. Potresti dirlo magari anche ai ragazzi, poi ti guarderanno. Certo, io quello che consiglio ai ragazzi è di essere innanzitutto se stessi. Va bene avere dei modelli, scegliere quel cantante, quel ballerino, quell'attore, quell'attrice, però poi una volta che si è scelto quel modello, sapersene anche allontanare e mettere qualcosa di proprio. Grazie mille Massimo. Grazie a voi e in bocca al lupo a tutto lo staff di Street News. Viva il lupo.